secondo te, dimmi anche tu, secondo te, puoi allenare questo Milan? Tu puoi allenare questo Milan? Prendi soltanto le tue 7 pere che hai preso questi giorni qua e vatti a riposare. Puoi allenare questo Milan? No. Ciao ragazzi, avete capito di chi sto parlando forse? Parliamo oggi del signor Mourinho. Innanzitutto buon anno a voi, buon anno 2020, ed è un po' di tempo che non ho fatto video, oggi sono ritornato. Allora, come l'avete capito all'inizio di questo video qua, dobbiamo parlare del signor Mourinho. Sì, del signor Mourinho. Vi ricordate dell'intervista che lui ha rilasciato dopo la partita Milan-Roma? Vi ricordate? E cosa aveva detto? Cosa aveva detto? Che il Milan l'aveva contattato 3 anni fa e lui aveva detto di no. Vorrei ricordare al signor Mourinho che lui non poteva neanche allenare il Milan, perché lui non merita il Milan. Il Milan è troppo importante, è troppo prestigioso per un signore come Mourinho. Perché certe cose nella vita non si dicono. Se andiamo indietro, facciamo una retrospettiva un po', vediamo quello che hanno detto gli allenatori, i giocatori che non potevano giocare nella squadra A, poi un mese dopo sono andati là. Vorrei soltanto prendere 2 esempi. 2. Vi ricordate di Nedved quando giocava nella Lazio? Cosa aveva detto? Che non aveva mai giocato nella Juventus. Oggi ha giocato e è dirigente. Il signor Capello, quando allenava la Roma, aveva detto che mai alla Juventus. E un mese dopo è andato alla Juventus. Quindi sono cose che capitano nel mondo dello sport, nel mondo del calcio soprattutto. Sappiamo che gli allenatori e i giocatori vanno, si scambiano ed è così, ma non bisogna venire dopo che hai perso una partita meritatamente, far uscire veramente, non c'era bisogno. E oggi cosa ne dici? Forse anche la Juventus non ti ha contattato anche? Vediamo. La Juventus ti ha contattato anche la Juventus ti ha contattato 4 anni fa, oggi che ne hai preso 4 e che stavi vincendo 3-1, devi soltanto capire che sei arrivato, come si dice, all'apice. Sì, come una curva che arriva al punto massimo e poi dopo cosa fa? Comincia a scendere. Ed è questo che succede nella vita di tutti i calciatori, di tutti gli sportivi. Sei forte oggi, domani, dopodomani, 2 anni, 3, 4, 5, poi dopo arrivi al punto massimo e che non puoi più andare avanti. Allora tu devi soltanto capire che oggi sei arrivato al punto massimo e fare il tuo mea culpa. E basta. Perché stavi vincendo 3-1. Se io fossi tifoso della Roma, mi arrabbierei tantissimo contro di te. Stavi vincendo 3-1, hai perso 4-3. Quindi anche la Juventus ti ha contattato qualche anno fa? No, non credo. E anche se ti avesse contattato, serve fare uscire queste parole qua, queste frasi qua adesso? No. Devi soltanto capire che il tuo tempo è arrivato e devi prendere, come si dice, la pensione, basta. Devi andare in pensione. Dal Tottenham, prima del Tottenham era Chelsea, a Chelsea non andava, poi Chelsea-Tottenham, Tottenham-Roma, non ci sono più risultati positivi. Devi andare in pensione e basta. Quindi ragazzi, questo è il messaggio che volevo soltanto mandare al signor Mourinho, per dirgli che il Milan è troppo prestigioso per avere un allenatore. Se abbiamo avuto Capello, Ancelotti, Arrigo Sacchi, no, Mourinho non può venire e calpestare questa bella storia che è stata costruita da questi giganti allenatori che ho appena citati. Sì, no? Quindi il Milan sicuramente ha fatto bene. Sono sicuro che non sei stato tu a dire di no,
ma è il Milan che dopo alcune analisi e dopo aver chiesto anche i punti di vista di questi grandi allenatori che fanno parte della storia del Milan, hanno detto, ragazzi, non bisogna rovinare la storia del Milan, è molto importante. Quindi il signor Mourinho, no, il Milan ha fatto bene a non prenderti. E su di questo ti saluto e spero che tu prenderesti la tua pensione, perché adesso stai per rovinare la Roma. Sicuramente la Roma andrà solo sconfitta dopo sconfitta. Ed è così, andrà solo sconfitta dopo sconfitta. Quindi ragazzi, questo è il messaggio che volevo mandare al signor Mourinho. E su di questo vi saluto ancora una volta. Nel frattempo la nostra squadra sta andando avanti, nonostante le assenze. E ragazzi, forza Milan, noi ci crediamo, io ci credo. E tu? Mettilo nel commento, non dimenticare di abbonarti, mettiti like e ci vediamo alla prossima. Ciao ragazzi, buon inizio settimana, ciao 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 ciao.